Ok, per questo flow uniremo diversi esercizi. Da qui, primo esercizio, partiamo, posizione di plank alto, porto il piede avanti, appoggio il ginocchio del piede dietro, vado a portare il ginocchio in fuori senza alzare la piazza del piede da terra. Ritorno in posizione di partenza, plank alto, cambio, ritorno in posizione di partenza, porto questa volta entrambi i piedi, tutto ci sono le brani, frappiamo il bacino più che posso, spingendo con i gomiti in esterno. Ritorno in posizione di affondo, il ginocchio davanti all'alto, da qua, porto tutto il peso in avanti, sopra, il ginocchio interiore, senza alzare il tallone della gamba posteriore. e poi il ginocchio in fuori, e poi il ginocchio in peso, questa volta il resto di fianco, sempre senza alzare il tallone della gamba. grazie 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 a tutti